Adesso dobbiamo dare il tempo alla giuria di fare i conteggi per decidere i vincitori di questa tappa. Nel frattempo che Michele, presidente di giuria, fa i conteggi, chiamerei sul palco qui con me Alex Musa. Attore, cantante... Buonasera. E cos'altro ci dici di te Alex? Io sono principalmente un cantante, sono di Ferentino. Sono onorato di essere questa sera qui con tutti voi, dopo tanto tempo... Quanta gente che c'è a Ferentino! Campioni, cantanti... Sì, sono tanti anni che non canto qui nel mio paese, quindi sono tornato questa sera. Io sto portando avanti un progetto discografico che spero di presentare un giorno anche nella mia città e non solo altrove. Ce la faremo, dai! Con la produzione artistica degli autori di Paolo Menecuzzi. Spero di presentarlo anche a questo concorso che dà importanza alla solidarietà. Non tutti lo fanno al giorno d'oggi, il mondo dello spettacolo un po' si tende sempre a guardare altro invece che anche le cose più umili della vita. Quindi io farei ancora un applauso all'organizzazione perché attraverso la musica è una speranza in più per questi bimbi. Io sono orgoglioso di portare questa piccola spilla che comunque ti distingue da tanti altri. Vi ringrazio ancora, vi presento una cover di Michael Bolton, When a man loves a woman. A voi Alex Musa! When a man loves a woman. When a man can't keep a smile, nothing else. A trade the world, a good inspire. Even she barely can't see it. She can do no wrong. Loving eyes can never see. When a man loves a woman. When a man loves a woman. Spend is better less to die. Try to hold on to the world in me. Either give all this comfort. Sleep out in the rain. hard to happen. Have the same in hard view. Oh! Oh! When a man loves a woman. I'll give you everything that is gone Try to hold on to your precious love Baby, let me please try my man When a man loves a woman Can't cause my nothing else He'd trade the world such misery Even she barely can see it She can't do no wrong Loving eyes can never see When a man loves a woman When a man loves a woman Grazie Grazie a te Alex Grazie